quadretti. È arrivata a, soprattutto alle zitelle presenti, alle zitellone che sono qua, donne che non avranno nessuna speranza di avere nient'altro che un'altalena nel loro giardino da sole. La canzone si intitola, appena la trovo, Si è sposata la mia zia, la storia di una donna che a 70 anni finalmente trova marito. Non lo sperava neanche lei, lo trova in un giardino vicino nei pressi di Napoli più o meno, vestito di Chanel. Esatto, vestito di Chanel. Però suo nipote, un personaggio strano, se ne va nei monti e raccoglie dei funghi e fa una torta con questi funghetti, che a volte, sai, funghi, come insegna il nostro amico quadrettato, possono dare soddisfazione, fanno dei brutti scherzi. Bene, facciamo, maestro. La canzone si intitola Si è sposata la mia zia. Oh, una canzone sul matrimonio! La canzone sui grandi valori, ossia che abbiamo perduto oramai. Meglio perdere la virginità a 70 anni che non perdere l'affatto, questa è la nostra teoria. Sono andato a cogliere funghi con Angotti, perché c'era il matrimonio di mia zia. Ne abbiamo cogli 30 cesti, belli grossi da abbondanti, mi commossi nel vederli lì da bai. Ma Langotti sorrideva sotto i baffi, mentre il cuoco sapientone l'impanava. Sulla tavola in bandita c'era un bue caramellato e un porcello cotto a mollo nel sake. Sì, si è sposata la mia zia, 70 anni di clausura. Vercinella, la sua prima giardiniera, sotto l'abito la sposa alla pancera. Con la torta di funghetti, proprio quelli che ho raccolto con Angotti. Sulla cima della torta c'è un funghetto a candelina che fa venire tutti quanti la bolina. La sposina zoppicante si avvicina, nella torta vuol mangiare la ciliegina. La inghiottisce con il vino, poi si strappa il reggiseno, mostra tutto il perizoma rosso e nero. Sì, si è sposata la mia zia, 70 anni di clausura. La sua prima giarrettiera, sotto l'abito la sposa il perizoma del dottor Gibo, il perri quadrettato, il perizoma quadrettato. E Langotti adesso ride come un joker, la ciliegia della torta era un peyote, la zietta allucinata nuda fa una rovesciata sostenendo di essere figlia di Calè. Madame, cucinotta, sostieni qua pubblicamente, signorina, di essere la figlia di Pelé. È un'affermazione apparentemente strana, ma profondamente, filosoficamente. Sono la figlia di Pelé. Sì! E non lo dice mai, quasi mai nessuno. Grazie. Lei calcia forte una zuppiera con il piede, lo sposino sbalordito non ci crede, prende in pieno lampadario che si stacca dalla sede e lo schiaccia a terra con un mille piedi. È già vedova mia zia, 70 anni di clausura, sì che dedica la sua luna di miele sotto l'abito alla maglia del Brasile. Lai la la lai la la, bravi, bravi.